Sindaco di Treviso, i legami antichi e contemporanei di oggi tra Treviso e Venezia. Diciamo che avendo il Sile, no, che attraversa la città di Treviso e che ha visto passare tutti i tronchi che di fatto sono le fondamenta della città di Venezia che scendevano dal Cansiglio, c'è un legame molto forte, anche perché Treviso, con le mura storiche che si sono ispirate di fatto alla Serenissima, hanno creato questo grande legame storico che però si deve sviluppare nel presente e soprattutto nel futuro, con dei ponti che possono essere sicuramente storico, architettonici e culturali, perché abbiamo un patrimonio straordinario da condividere, ovviamente tutti sotto l'ala di San Marco, ma soprattutto ispirandoci a quella Serenissima che ci ha inserito nel nostro DNA veneto dei valori straordinari, che ci hanno consentito di diventare grandi e oggi di esserlo ancora di più, soprattutto in un periodo così complicato per le nostre comunità. Oggi si riparte all'insegna dell'amicizia, della fratellanza, di questo legame di sangue tra veneti che certifica sicuramente un futuro glorioso per i veneti, per il Veneto e per Venezia. Grazie.